Buongiorno a tutti e benvenuti in questo video. Sempre a parlare di Excel. Oggi parleremo innanzitutto di serie, vedremo cosa sono le serie e poi se avanza tempo faremo già un piccolo esempio, applicheremo veramente la nostra prima formula con Excel. Buona visione. Innanzitutto ci tenevo a precisare una cosa. Scusatemi che oggi c'è un sacco di vento, tra l'altro spero che nel video non si senta. Comunque, noi abbiamo visto la barra della formula e la casella del nome, questa qua, no? Praticamente la casella del nome cosa contiene? Contiene quello che si chiama l'indirizzo della cella. Per esempio, se io clicco su questa cella qua, che è C4, la casella del nome contiene l'indirizzo della cella C4. Quindi, quando abbiamo parlato delle celle abbiamo visto che sono composte da due coordinate, c'è la coordinata di colonna e la coordinata di riga. Insieme queste due coordinate formano l'indirizzo della cella. Facciamo un altro esempio veloce. Questa cella avrà indirizzo E5, come potete vedere qua. Ok ragazzi, adesso cominciamo a parlare di serie. Molto bene, supponiamo che io mi metto qui nella cella C2 e per qualche motivo, per qualsiasi motivo, insomma, non mi interessa bene specificare perché, ho bisogno di copiare più volte il numero 1. Quindi un modo potrebbe essere scrivere 1, poi se devo copiarlo sotto scrivo 1, 1, 1, in questo modo qua, vedete? Con Excel si fa molto in fretta a scrivere in colonna perché premendo il tasto invio la cella attiva è quella sotto, quindi posso scrivere e faccio abbastanza in fretta. Però supponiamo per esempio che io questo numero 1 devo copiarlo anche per riga, allora è più difficile perché devo usare o il tasto Tab o le frecce direzionali, no? Il tasto Tab, non ve l'ho detto l'altra volta, è quello che vi consente di spostarvi di un passettino in avanti verso destra oppure premendo Shift Tab si può spostare di un passettino indietro, cioè di una cella indietro verso sinistra, vedete? Adesso mi sto spostando verso destra, così impariamo anche quest'altro tasto. E adesso con Shift Tab mi sposto verso sinistra. Comunque, immaginiamo che io debba per qualche motivo copiare più volte il numero 1. Capite bene che così diventa un po' lunga, no? Allora, come possiamo fare? Il modo a mio parere più veloce per farlo è quello di sfruttare le serie di Excel. Cioè, supponiamo che io voglio partire a scrivere il mio 1 da questa cella qui, H3. Allora lo scrivo una volta sola, premo invio, uso il tab, uso le frecce direzionali, tutto quello che abbiamo visto per poter dire ad Excel che ho finito di scrivere. Vedete tra l'altro che Excel me lo allinea a destra perché l'ha riconosciuto come numero, no? Lui mette in colonna le unità con le unità, le decine con le decine, eccetera, eccetera, allinea a destra, ma questo non è importante, è una cosa che mi è venuta in mente. Torniamo a noi. Come faccio a copiarlo velocemente? Seleziono, cioè clicco sulla cella H3, la faccio diventare attiva, lo vedo sia perché è stata bordata di verde, sia perché ce l'ho scritto qua come suo indirizzo. E se voi vedete, in questo punto preciso c'è un quadratino. Questo quadratino è quello che mi consente di sfruttare le serie. Come vedete, se io ci appoggio il cursore diventa una croce più sottile, chiamiamola così. Ecco, se io tengo premuto il tasto sinistro del mouse a partire da questo punto qua e mi sposto ad esempio in basso, vedete che lui in automatico mi fa vedere nell'angolino tutti uno uno a forza di scendere, no? Poi adesso quando mollo il tasto sinistro del mouse, cosa succede? Excel mi ha copiato tutti gli uno fino a dove mi sono fermato io, cioè ho deciso io, gli ho detto mi fermo in questo caso dunque H24. Allo stesso modo posso decidere di partire ad esempio di qua e di copiarlo alla destra, quindi tenendo premuto e spostandomi stavolta verso destra in questo modo. Un altro modo può essere quello di scegliere di partire di qua, per esempio, e copiarlo verso sinistra. Quindi tengo premuto il tasto sinistro del mouse sul quadratino e mi sposto, come sto facendo adesso, verso sinistra. Ok?
Le serie però sono un qualcosa di molto più utile. Supponiamo che io, a partire dalla cella D1, devo scrivere una sequenza di n numeri, per esempio da 1 a, non so io, a 10. E allora cosa potrei fare? Potrei mettermi di nuovo a scrivere 1, poi vado da capo, scrivo 2, vado da capo, scrivo 3, 4 e così via, no? Però le serie ci possono aiutare a fare questa operazione automaticamente. Come si fa? Allora, siccome è una serie di numeri, io basta che scrivo i primi due numeri in questo modo, vedete, 1 e 2 nella, nella cella, quindi li scrivo in colonna in questo caso perché voglio vederli scritti in colonna. Cosa faccio? Clicco su D1, poi tengo premuto il tasto sinistro del mouse in questo punto e mi sposto verso il basso per selezionare anche la cella dove c'è il numero 2, mollo. Adesso vedete che già Excel mi dà in automatico, mi fa vedere qui in basso questa finestrella, questa opzione che mi dice che se io uso il quadratino di prima e tiro verso il basso, come vedete io vado avanti. Vedete che 21 adesso mi segna, se io mi sposto 24, 25, cioè, guardate come si scrive velocemente, per esempio, adesso sono arrivato in un battibaleno fino a 224. Vedete? Questa è una potenzialità molto, molto utile di Excel, le serie. Ma facciamo un altro esempio. Un'altra serie che viene molto sfruttata è quella dei mesi dell'anno. Come si fa? Io scrivo ad esempio nella cella A1, scrivo gennaio, oppure la stessa cosa vedremo dopo funziona se scrivo solo gen, ma lo vedremo dopo. Ehm, io che cosa faccio? Ho scritto gennaio, vado sul quadratino, lo tiro ad esempio verso il basso perché li voglio scritti tutti in colonna. Come vedete mollo fin dove mi serve fino a novembre scritto due volte, vedete? Una volta che arriva dicembre i mesi ricominciano, gennaio, febbraio, marzo, aprile, fin dove mi fermo, no? E questi sono i mesi dell'anno. Stessa cosa potrei fare, ad esempio, qua che ho scritto gen, io tiro il quadratino, vedete, Feb, Mar, Apr, eccetera, eccetera. Ehm, un altro esempio che possiamo fare, per esempio, è quello con i giorni della settimana. Io scrivo qui lunedì, oppure adesso avrete sicuramente intuito che posso farlo anche con l'un, scrivo semplicemente l'un, però scriviamo lunedì, vado qui sul quadratino, vedete che tirando martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato e domenica e avanti così. Un altro esempio ancora utile, poi cambiamo argomento, sono le date. E adesso faremo un esempio. Bene, come vedete qua ho scritto una data che è 1° gennaio 2003, come potete vedere ehm, in questa cella che ha indirizzo di 5. E allora proviamo a usare il quadratino, vediamo cosa succede. Tiriamolo per la colonna, per esempio. Vedete, va avanti, mi fa vedere tutte le date, 9 gennaio, 10 gennaio, 16, andando avanti così. Vedete che sono arrivato a 25, 27, 30, 31 e poi vedete che sono passato a febbraio. Quindi continuo a sfruttare le serie, vedete febbraio e avanti così, marzo, eccetera, eccetera. Adesso però proviamo a mollare. Come vedete ho messe in fila tutte le date che mi servono. Questo potrebbe essere un modo, magari poi lo vediamo, per realizzare un piccolo calendario. Proviamo anche a fare la stessa cosa tirando il quadratino per colonne. Quindi ci spostiamo in questo modo, ci fermiamo qua, però vedete che Excel ci fa una sorpresa. Ci dà questa specie di asterischi, sì, chiamiamoli asterischi, cancelletto, quello che sia, forse un cancelletto. Ci dà questi cancelletti. Che cosa significa? Per capirlo andiamo a vedere la barra della formula, cliccando
per esempio su questa cella che contiene dei cancelletti. Come vedete, la barra della formula mi dice che la data c'è, ma allora qual è il problema? Semplicemente non ci sta all'interno della cella, quindi se io faccio un doppio clic, vedete che se io allargo tutte queste celle, io le date le vedo. Quindi questo è un messaggio di Excel, questi cancelletti che ci dice che la serie che abbiamo appena fatto scrivere non ci sta all'interno della cella, ma basta, come vedete, con dei semplici clic allargare per far vedere tutta la data completa. L'ultimo esempio significativo che mi è venuto in mente è questo. Se io scrivo, ad esempio, nella cella B3 la parola ciao spazio 1, cioè una parola, veramente una specie di frase, proviamo a usare il quadratino. Quindi vado sul quadratino, premo il tasto sinistro del mouse e tiro per esempio per colonna. Vedete che nella piccola etichetta che si vede qui all'angolo, lui mi fa vedere ciao 8, ciao 9, ciao 10, ciao 11, quindi se mollo potete vedere che se io scrivo la parola e un numero, in questo caso, Excel mi incrementa di 1 il numero e me lo scrive. Questa è anche un'altra potenzialità. Supponiamo che io ehm, ho una tabella particolare che devo fare, non voglio scrivere gennaio, febbraio perché io utilizzo un conto diverso per i mesi, scrivo ad esempio mese 1, vado sul quadratino, per esempio facciamolo spostandoci di colonna in questo caso, mese 4, mese 5, mese 6, fin quando mi interessa. E così ho scritto questa serie in maniera molto veloce piuttosto che scriverla io a mano. Bene ragazzi, io vi chiedo scusa, lo so, non sono ancora stato di parola, ma come vedete ho già preparato un esempio che vedremo nel prossimo video per applicare la nostra prima formula e occuparci anche dell'aspetto grafico della nostra tabella. Vedremo un po' come cambiare colori, magari mettere in grassetto, quelle cose lì. Nel prossimo video però, perché non mi va di caricare video troppo lunghi, scusatemi, anche per non mettere troppa carne al fuoco. Io vi saluto e ci vediamo al prossimo video dove veramente, giuro, veramente cominceremo a usare la formula di Excel. Scusate, ma questi argomenti erano fondamentali, se non basilari, per aumentare la produttività quando andremo appunto a fare esercizi o comunque esempi del genere con le tabelle. Alla prossima!